Ciao creatura Io sono la sirena, escate, splendente, benvenuta, bentornata, nel regno di Guzai e Elsa Sono una sirena dell'oceano blu e oggi ti incanterò con i miei poteri magici e ti farò addormentare in pochissimo tempo Non ci credi? Beh, mettimi alla prova, indossa le cuffie, metti un bel mi piace, iscriviti al mio canale e attiva la campanella se ancora non l'hai fatta Così resterei sempre aggiornato sui miei nuovi video Bene, ora ti lascio il tempo di fare queste cose E poi ti incanterò e cadrai in un sonno profondo che ti farà rigenerare tutte le energie perse Ti farà perdere tutti i pensieri negativi e ti sveglierai fresco e pieno di energie positive Pronto per prenderti tutto ciò che desideri e meriti Hai fatto? Hai messo mi piace? E sei scritto, eri già iscritto creatura Ma molto bene, molto molto bene Se non lo sei fallo eh Mi aspetto tutto il tempo Tutto il tempo che vuoi Ora Brava creatura, brava Ora che sei pronta possiamo iniziare la magia Mi sei pronta Come dici? Come sono diventata una sirena? che trovi l'incantesimo mappata che funziona quindi se non sei sicuro se non sei sicura non parla Eccomi qua Certo che funziona Com'è? Non mi vedi? Eccomi qua Sono una sirena vedi? Ho anche le squame la coda la coda la coda la coda non la vuoi vedere ma c'è YouTube non permette di mostrare coda non lo sai penso lo sapessi beh fanno le chiacchiere fanno le cianci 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 devi dormire creatura lo sai devi dormire ascolta la mia voce concentrati soltanto sul suono della mia voce sirenosa sì questa è una voce sirenosa e sono qui per ipnotizzarti e farti addormentare devi dormire creatura dormi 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 dormi, concentrati sulla mia voce, soltanto, sul suono della mia voce, concentrati, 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 soltanto, sul suono della mia voce, concentrati soltanto sul suono della mia voce concentrati soltanto sul suono della mia voce dormi creatura non pensare a nulla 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 dormi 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 non pensare a nulla non pensare a nulla Dorme, dorme, dorme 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 Dormi Dormi Ora toglierò i tuoi pensieri negativi, così potrai sentirti leggera creatura e non pensare a nulla. I tuoi sogni saranno solo belli, positivi e domani ti sveglierai carica di energia positiva, pronta a prenderti ciò che meriti, ciò che desideri. Solo così potrai realizzare i tuoi sogni, solo così potrai essere felice, finalmente, felice davvero. Questo è proprio un pensiero, una paranoia che non ti serve a nulla. Eccone qui un'altra, un'altra paranoia, tutte paranoie, paranoie inutili. Eccone un'altra, ce n'è un'altra qui, guarda tutti questi. Ma cosa? Cosa leggo? Penso di non essere abbastanza. Via! No, questi pensieri non vanno affatto bene, devo liberartene, carico. Ecco qua un altro pensiero negativo, sei piena di pensieri negativi che non ti servono a nulla. sono anche falsità. Via, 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 via. Tutti i pensieri negativi te li tolgo uno per uno a tutti quanti. hai anche cos'è questa? una negatività che ti è stata attaccata da qualcuno che hai vicino via ne vedo parecchio il brutto ambiente è quello degli umani ma io sono qui per aiutarti ti toglierò ogni negatività il singolo brutto pensiero e ogni piccola negatività piccolo che non di che sia toglierò tutto, faremo una bella pulizia domani ti sentirei decisamente meglio via, via, via tutti i brutti pensieri via, via, via via, via via, via, via tutti i brutti pensieri via, via, via via, via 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 tu riesco a tutti ogni negatività ora sei più leggero ora sei libero libera di essere te stessa, libera di fare del bene per te stessa e per gli altri, libera di dormire in modo davvero, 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 davvero rilassato, solo così potrai affrontare bene la tua vita. e realizzare ogni tuo sogno, ogni tuo desiderio. ce la farà la creatura ma il mio cos , non lo so chiedi che fare io vorrei dormire quindi dormi, dormi, dormi dormi, dormi, dormi tormi, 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 tormi vieni con me, vieni con me, vieni con me, vieni con me, vieni con me nel segno dei sogni, vieni con me nel segno dei sogni creatori, vieni con me nel segno dei sogni, tu potrai dormire e domani svegliarti, piena di energie positive, vieni con me, vieni con me creatura, vieni con me, bisogno di sogni, vieni con me, vieni con me, dormi, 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 dormi. dormiti, rilassati, rilassati, lasciati andare, fidati di me, lasciati andare, vieni con me, fidati, lasciati andare, lasciati andare, lasciati andare, ti porto la ruge dei sogni, vieni con me, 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 vieni con me creatura ti porto nel regno dei sogni, vieni con me, vieni con me, vieni con me, vieni con me, ti porto nel regno dei sogni, vieni con me, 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 vieni andiamo a dormire dormire vieni con me nel figlio di soli vieni con me nel figlio di soli che ti giochi, che ti giochi, che ti giochi, dormi, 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 dormi ho un po' di più quindi un po' di più un po' di più buona notte creatura buona notte, buona notte chakritura